clamoroso dietrofront di Andrea a Temptation Island dopo aver fatto qualsiasi cosa con la tentatrice Sari. A quanto pare si pente, torna sui suoi passi e chiede il fallo di confronto con la fidanzata Iris. Prima di entrare nel merito del discorso vi ricordo, qualora avesse piacere nel seguire i miei video, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti. Come dicevo, Andrea, dopo essersi avvicinato in maniera repentina alla single Sari e comunque avrà avuto anche parecchio contatto fisico con lei, tanto addirittura da sfiorare il bacio. Lui stesso ha detto: abbiamo il tempo per un altro bacio oppure no, quando l'hanno richiamato che era in spiaggia di notte e l'hanno richiamato affinché rientrasse nel villaggio, affinché andasse a dormire. E Sari lì si è un po' allontanata, probabilmente perché lei appunto non è seriamente interessata come la maggior parte dei tentatori e delle tentatrici che sono lì per svolgere il loro ruolo, avvicinarsi e cercare appunto di tentare i fidanzati e le fidanzate, che a quanto pare nella maggior parte dei casi abboccano come dei fessi. Per carità, poi ci sarà anche chi magari effettivamente è interessato all'altra persona e quindi cerca di instaurare un rapporto e magari di inserirsi in quelle crepe che ci sono nella coppia, però nella maggior parte dei casi sappiamo bene che sono tutti fuochi di paglia, anzi sono tutti degli avvicinamenti di convenienza per i tentatori, ma come è giusto che sia, perché sono tentatori e da tali si comportano. Quindi Andrea lì ha visto comunque una sorta di allontanamento. Nonostante questo ha continuato, ha insistito. Poi una notte, almeno da quello che ci hanno mostrato le immagini, ha cambiato idea. Ha deciso che gli mancasse un sacco Iris, anzi assai, e quindi a quel punto neanche si è fatto la corsa verso il villaggio, perché lui stesso aveva dichiarato nella notte che il giorno dopo se la sarebbe andata a prendere, voleva andare ad abbracciarla, così ha detto, non si è messo a correre, non si è lanciato in una corsa, quindi non è stata neanche una fuga dal villaggio, perché si è fatto semplicemente una passeggiata a lungomare, è stato bloccato. A quel punto ha deciso di chiedere il fallo di confronto, tant'è che neanche Iris, la fidanzata, al momento della comunicazione ha capito per quale motivo lui avesse chiamato il fallo di confronto, perché Iris di fatto, da quello che abbiamo visto, non ha mosso un dito, quindi sa benissimo che non è per qualcosa che ha fatto lei, e non a caso Iris ha ipotizzato che la motivazione riguardasse proprio soltanto Andrea direttamente e non qualcosa appunto fatto da Iris. Il problema è capire da che cosa nasce questo dietrofront di Andrea. È un dietrofront sincero oppure no? Perché ci sono diverse interpretazioni dal mio punto di vista. Potrebbe effettivamente essersi messo alla prova nel villaggio come avrebbe dovuto fare, come doveva fare, e quindi questa prova è servita a fargli capire che invece di lasciare Iris come voleva fare lui, appena entrato l'ha dichiarato lui stesso proprio nella puntata di ieri, che avrebbe voluto lasciare la ragazza e proseguire il suo percorso da solo. Sarebbe voluto uscire separato, anzi pensava che sarebbe uscito separato, invece nelle sue intenzioni attuali non c'è questo, c'è l'intenzione di uscire con Iris e di proseguire la relazione. Ma sarà sincero oppure no? Io ho un po' di dubbi, avendo un po' conosciuto il soggetto. Poi tutto è possibile, e non voglio emettere una sentenza, io esprimo semplicemente la mia opinione per quello che ho visto. Per quanto ho visto da parte di Andrea finora, faccio fatica a pensare che in un giorno, in una notte, ci sia stato questo pentimento così sincero da capire i sentimenti reali che ha nei confronti di Iris. Dal mio punto di vista potrebbero esserci anche altre due ragioni. La prima è che ha capito che con Sari non sarebbe andata, cioè non sarebbe successo nulla né all'interno del viaggio né tantomeno fuori, e quindi a quel punto ha deciso di evitare di spingersi oltre, di avere un altro rifiuto dopo quello del bacio di quella notte e tornare sui suoi passi andando da Iris. L'altra idea è che magari abbia capito che stava facendo una brutta figura, magari rivalutando e pensando, e quindi con furbizia ha fatto un passo indietro, anzi più di un passo indietro, per tornare da Iris. Vedremo se accetterà il fallo di confronto nella puntata di mercoledì, ma io credo proprio di sì, perché già dalle altre immagini, dagli altri capanni, abbiamo visto che non c'era né Iris da una parte né Andrea dall'altra, quindi immagino comunque che il fallo sia andato a buon fine dal punto di vista realizzativo, ma non so se poi i due usciranno insieme. Penso che se Andrea se la gioca in quel modo possa convincere Iris, onestamente. Per quanto riguarda le altre coppie, Daniele e Francesca, abbiamo visto un avvicinamento clamoroso di Francesca nei confronti di Marco, e questo è veramente sorprendente perché Francesca sembrava persa per Danilo, gelosissima nei suoi confronti, e Danilo non avrebbe potuto praticamente neanche muoversi, al minimo avvicinamento si era ingelosita. Lei ha fatto al momento peggio,
visto che si è messa comunque sotto la coperta lì in spiaggia attaccata al singolo Marco, e addirittura la cosa peggiore è che ha confessato di essere un po' in crisi, di essere un po' in dubbio, perché appunto si è trovata bene con Marco. Per questo motivo bisogna un attimo valutare la situazione e capire come si evolverà. Poi dalle anticipazioni sembra che ci sia stato ancora qualcosa tra Danilo e Giulia, perché Danilo mi sembra che dopo essere stato sconvolto, dopo aver subito tanto il colpo, perché è apparso veramente provato, da quello che ho capito proseguirà la sua conoscenza con Giulia. Credo che questa coppia comunque sia un po' particolare, di difficile comprensione, visto che ognuno va un po' per la sua direzione, e sono curioso di capire quali saranno gli sviluppi futuri. Però al momento abbiamo poche informazioni, come con Diamante e Bernadette, che non abbiamo praticamente mai visto e che vedremo soltanto nella prossima puntata. Giovanni e Sabrina ha rifiutato il secondo falò di confronto con Giovanni, una roba clamorosa. Lei continua comunque imperterrita nel corteggiamento nei confronti del singolo Lori, perché è lei che va a corteggiarlo, lui non interessa, l'ho detto più volte, mi sembra abbastanza evidente che lui fa quello che sta facendo semplicemente perché è nel suo ruolo e ovviamente deve farlo per adempiere al meglio al suo compito di tentatore. Però a lui Sabrina non interessa minimamente e credo che sia palese a tutti. Credo che sia palese a tutti, anche Sabrina un po' l'ha capito, ma non molla l'osso, vuole provarci fino in fondo, però credo che non riuscirà a portare a casa grandi risultati. L'unico risultato che sta portando a casa è di allontanare ulteriormente Giovanni, perché Giovanni sembrerebbe aver deciso di troncare definitivamente in base a quello che ha visto, perché nel primo falò di confronto, il primo falò richiesto da Giovanni, potevano anche uscire insieme. Nel secondo Giovanni sembrava determinato ad abbandonarla e credo che più si va avanti, più Giovanni sarà distaccato da lei. Poi io non so se Sabrina riuscirà a ricucire, qualora volesse ovviamente ricucire con Giovanni, oppure se anche lei comunque è decisa ad andare in un'altra direzione e quindi a prendere strade separate. Penso che lo scopriremo a breve. Io non so se arriveranno alla fine del percorso a questo punto, perché Sabrina mi sembra intenzionata a fare quello, oppure se eventualmente in un terzo falò di confronto richiesto da Giovanni, a quel punto Sabrina riuscirà ad accettare e ad avere questo benedetto incontro con Giovanni. Per quanto riguarda invece Soraya e Christian, il discorso è sempre quello, cioè che Soraya ha detto, e lei lo sa chiaramente, perché lei, come ha detto Giovanni, è intelligente ed è vero, sa chiaramente che passa dalla parte del torto agli occhi degli altri. Ed è giusto anche quello che le ha detto il tentatore, cioè che se ne deve fregare degli altri. Però allo stesso tempo io credo che la cosa peggiore non sia passare male agli occhi degli altri in televisione, ma che sia passare male agli occhi di chi in teoria ti dovrebbe interessare, cioè del tuo fidanzato. E lei sta facendo quello perché comunque prosegue un percorso di conoscenza con il single piuttosto che di comprensione dei suoi sentimenti, anche perché sembrerebbe già averli capiti, visto che ha detto che non lo ama più. Non lo ama più, a quel punto doveva chiamare il falò. Se è arrivato a questa conclusione, non è che poi deve capire se ama il tentatore, se si sta innamorando del tentatore. Lei deve capire i sentimenti che ha per Christian. Se ha capito che non lo ama più, come ha dichiarato lei stessa, a quel punto avrebbe dovuto chiamare il falò, visto che il primo falò richiesto da Christian lei l'ha rifiutato perché ancora non aveva capito. Poco dopo, a quanto pare, ha capito. Perché non ha chiesto il falò? Perché lei vuole continuare la sua conoscenza con il tentatore e approfondire e capire se ci possono essere le basi per un futuro insieme oppure no. Un po' come Sabrina, soltanto che Soraya a quanto pare ha un interesse un po' contraccambiato da parte di Dimitri. Non so in quale senso, ovviamente, se semplicemente per una conoscenza superficiale oppure se effettivamente per un qualcosa che possa durare a lungo. Dall'altra parte Sabrina invece questo interesse non è contraccambiato. Però vedremo, sono curioso di capire come andrà a finire la storia tra i due. Fatto sta che Christian continua a sperare che Soraya torni sui suoi passi e che alla fine si rimetta con lui, perché allora, le mancanze che ha avuto Soraya le conosce solo lei, quelle fanno parte dell'esterno e nessuno le può mettere in dubbio. Però sotto quel punto di vista ha ragione Soraya, ma dall'altra parte ha ragione Christian quando dice che non le deve andare a cercare in un'altra persona lì nel villaggio del tentatore, quantomeno non in quel modo. Oppure se le cerca e le trova da parte del tentatore, a quel punto può tranquillamente chiudere la storia e chiamare il falò di confronto in maniera tale da proseguire fuori eventualmente la sua conoscenza con Dimitri. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forzinet. Ciao a tutti.